Riprende da Alcamo la cavalcata verso il primo posto in classifica per il Gela nel torneo di eccellenza. Domani la formazione bianca-azzurra cercherà di conquistare l'intera posta in paria dopo il pareggio della settimana scorsa in casa con la Folgo Resulinunte che ha interrotto una striscia di tre vittorie di seguito. Un match quello previsto all'Elio Catella della cittadina trapanese con inizio previsto per le 14.30 che assume una connotazione importante in merito proprio all'alta classifica. I gelesi del tecnico Totò Brucculevi accusano infatti un solo punto di distacco dalla capolista San Cataldese che domenica scorsa fortunatamente non è andata oltre il pareggio in trasferta con il Mussomeli. Dunque la situazione è rimasta invariata. Ma attenzione la formazione è tanto cara al presidente Angelo Tuccio. Troverà sulla sua strada un avversario in ottima salute e che davanti al pubblico amico si esalta. I bianconeri sono reduci dalla vittoria in trasferta per 1-0 a Mazzara. Si trovano a quota 27 punti in gradatoria in pieno centro classifica ed ambiscono al raggiungimento della zona playoff. Partita dunque da prendere con le dovute cautele. L'alentore biancazzurro dovrà fare a meno del difensore Fabio Campanaro squalificato. Rientra Runza che ha scontato l'ultimo turno di stop. Pronto al rientro anche il centrale Russello. Scontato inoltre l'impiego in mezzo al campo di Capitana Bonaffini. Ancora in dubbio tre piedi. All'ondata finì 3-0 per il Gela. Anche per domani in terra trapanese è prevista la presenza di tifosi biancazzurri. Quest'anno, così come sempre, i supporters non hanno mai fatto mancare il loro apporto. La partita di domani è il prologo alla sfida della domenica successiva al Vincenzo Presti. Il Gela sfiderà la Sangataldese per un derby molto sentito e il cui risultato sarà determinante per il primo posto. Domani i Nisseni se la vedranno in casa con il Mazzara. Mantenere un solo punto di distacco dalla Sangataldese fino al big match di domenica 24 gennaio prossimo sarebbe importantissimo per Pandolfo e Soci.